Seconda batteria del trofeo Anna Maria Grassi, ritirato un terzo G, lo schieramento unico Giasceba, Demonbar, Aero WF, Vita Breed, Speciales. In prima fila Angelica, Zitrunas, Quincy Frontline, Alessandro Bar. In seconda, favori per Speciales, numero 6, Matteo Zaccherini. Macchina che accelera e Speciales è già avanti a tutti. In 50 metri Speciales ha colto ottimo avvio ed è andato al comando. La rottura intanto per Aero WF, mentre parte molto bene Alessandro Bar, che va direttamente in seconda posizione alle spalle di Speciales, che completa in 15,5 i primi 200 di gara. Speciales in vantaggio, seconda posizione per Alessandro Bar. Quindi Matteo Zaccherini e Thomas Manfredini nelle prime due posizioni. Al largo c'è invece Quincy Frontline, seguito da Demon Bar. Completamento dei 400 in 30,5 da parte di Speciales. Sempre in schiena Alessandro Bar, che è uno degli avversari comunque più seguiti. Poi percorsie esterne Quincy Frontline, che non ha trovato posto alla corda e non ha trovato pariglia, quindi costretta a compito piuttosto severo. Terza posizione lungo la corda è unico Giasceba. Vediamo intanto che avanza Quincy Frontline, gradualmente si porta a ridosso di Speciales, che completa un chilometro in 1,17,2. Nella sua scia Alessandro Bar, all'esterno Quincy Frontline, lungo la corda unico Giasceba, percorsi esterne anche Demon Bar e Zitrunas, mentre lungo la corda segue in quarta posizione Angelica. Poi Vita Breed. Tanto parziale in 14,8, siamo a 600 dalla conclusione. Speciales continua a condurre. All'esterno Quincy Frontline, poi lo scatto di Demon Bar in terza corsia. Demon Bar avanza deciso a 500 dalla conclusione. Speciales deve accelerare, ma Demon Bar arriva cattivo e Speciales ci prova ad arginare Demon Bar, che comunque insiste al suo esterno. La squalifica intanto per unico Giasceba, che sbaglia, insiste Demon Bar, impegna a fondo Speciales, che prova a replicare. Completamento della piegata e ingresso addirittura d'arrivo. Speciales contro Demon Bar. Lungo la corda c'è Alessandro Bar. Ultimi 100 di gara con Speciales che tenta la difesa, ma all'interno c'è lo scatto di Alessandro Bar e al largo anche quello di Demon Bar, e arrivo a 3 serratissimo, 29,4 a chiudere, 1,15,6 sul doppio chilometro. Altro arrivo strettissimo, davvero spettacolare. Vediamo al comando Speciales, all'esterno Demon Bar, all'interno in open stretch si lancia Alessandro Bar, Thomas Manfredini, Matteo Zaccherini e Ciro Ciccarelli a contendersi il successo, ma sul palo dovrebbe essere il numero 10 Alessandro Bar ad aver ragione di Speciales e di Demon Bar, probabilmente nell'ordine, ma tutto da vedere ovviamente, perché i cavalli sono vicinissimi. L'unica cosa che sembra certa è la vittoria di Alessandro Bar, con Thomas Manfredini che così con un primo e un secondo posto va sicuramente al comando della classifica e sceglierà quindi per primo. Sì, sembra proprio così, 10, 6, 3, questo sembra l'ordine d'arrivo anche nel replay che ci viene riproposto. 10, 6, 3 dovrebbe essere l'ordine d'arrivo di questa terza corsa dal Savio. Aspettiamo comunque l'ufficializzazione.